Alerta, l'atelieria è data avviso alle altre navi. E Gabriello non è ancora arrivato. Ti pareva? E oggi c'è anche la festa. Ah, eccolo! Finalmente! Sei arrivato, eh? Allora, dato che sei arrivato, datti da fare! Buongiorno, Gabriello! Che piacere entrare in questa bottega che era di buon umore e d'allegria. Vino per tutti! Non c'è nessuno. Buongiorno, Messeri. Vengo per conto del commissario Andrea. Ho un'ambasciata per voi, Guerrino. Dovevo lasciarlo a Pietro, ma già che siete qui riferirò direttamente a voi. Per me? Da parte del commissario addirittura. Il commissario vuole che le damigiane del vino siano tre anziché due. E i pani quattro balle invece che tre. Sarà servita, mia signora. Darò subito notizie a panettiere. Bene, io vado. Se non avete altro da chiedermi. Perché mi guardate così? Scusate l'interruzione. Io devo andare velocemente in via del netturo. Guerrino, ti dispiace prendere per un po' il mio posto qui all'Ostria? Non è fuori pieno. Sta con calma. Alla bottega badrò io. Va bene. La verità, Beatrice, è che io sono semplicemente rapito dalla vostra bellezza e dalla luce dei vostri occhi. Da quando siete venuti da Firenze, io non ho fatto altro che pensare a voi. Guerrino, voi non mi conoscete. non sapete le traversie che la mia anima ha dovuto passare. Dolce Beatrice, vi ho amato la prima volta che vi vivi. Perdonatele al dire, ma un'altra occasione non vi sarà. Siete sempre in compagnia di Madonna Vittoria e questa è l'unica occasione che ho per parlarvi. Qualsiasi dolore vi abbia turbato, io lo comprenderò. e se avete dei timori io vi sarò a fianco nostro umile servitore. In ogni possibile pericolo io vi difenderò o vi salverò. Ma per l'amor di Dio l'accettate che io vi racconti il mio amore per voi. Non lasciate che questo mio modo di sentire stia dentro di me senza che poi, senza che voi neanche possiate saperlo. adesso però devo andare, guerrina. Mi lascerò andare, ve lo prometto. Ma ditemi che io possa sperare. Mi supplico, datemi un suo segno che voi accettate qualcosa di nuovo. ripeterò la patrice. Alla testa, guerrino. Vi prego, guerrino, vorrete lo salutarvi. Alla testa, guerrino, a a a a Grazie.